Buongiorno, Made in La Spezia, Piazza Ventana, vi presentiamo la nostra band. Ciao a tutti, noi siamo la Badabimbum Band, veniamo dalla Toscana, da Empoli in particolare. Questo è il nostro spettacolo che si chiama Wanna Gonna Show. Oggi siamo molto contenti di essere qui a La Spezia, anche la giornata è delle migliori. Abbiamo già fatto un bello spettacolo in mattinata e oggi pomeriggio promettiamo un altro bello spettacolo anche per pubblicizzare il nostro CD, che è questo qua, Wanna Gonna Show, che è relativo all'album e ai brani che faremo per strada. Noi siamo molto contenti di avervi avuto con noi e vi aspettiamo anche oggi pomeriggio, naturalmente. Un saluto, un finale. Grazie, ciao. Grazie, ciao.